Io la mattina arrivo sempre in bicicletta perché Bologna è bellissima attraversare la bicicletta la mattina. Questo mi dà la possibilità di arrivare molto rilassato a lavorare, però nello stesso tempo mi dà una gran carica per affrontare la giornata lavorativa. Ho trovato il modo di unire le mie due passioni, che sono la corsa e il lavoro, e quando posso vengo la mattina, mi sveglio di buon'ora correndo, e questo mi energizza il corpo e mi dà la forza per iniziare la giornata con la mente sgombra, carico, al punto giusto da affrontare una grande giornata lavorativa. Siamo pronti? Pronti? Prego, accomodati. Prego. Così ne approfittiamo e ci prendiamo anche un bel caffettino, Sì, ci sta. Siamo sotto le 2 torri praticamente. Sì. Ma sai, si respira un'atmosfera un po' particolare, un po' vintage. Innanzitutto, secondo me, devi avere la passione. La passione Grazie. è come un grande amore, arriva. Molte volte ti travolge, arriva, e da lì poi parte tutto. Ci siamo innamorati delle scarpe, il desiderio di creare qualcosa dal nulla, e poi sai, dopo parte tutto dalla voglia di fare un qualcosa di unico. Quindi noi dobbiamo cercare di capire qual è un po' il tuo desiderio, quali sono un po' le tue idee, il tuo concetto di calzatura, cosa vorresti. Assieme andremo a creare un qualcosa di unico e irripetibile. Tu hai un desiderio, noi ti possiamo dare dei consigli e viceversa. L'esigenza del cliente è fondamentale perché con quello che tu capisci che tipo di scarpa puoi fare o consigliare. Le nostre scarpe hanno un'identità, si può arrivare anche a un di colore così, a una scarpa di coccodrillo fatta con qualsiasi tipo di materiale esotico, un pesce razza, sono tutte quante ossa, questo con inserto in madrepera che è la razza. Un cliente, ad esempio, ci ha chiesto un sabone razza e noi dobbiamo cercare di capire quali sono le tue esigenze e poi cerchiamo di realizzare. Poi a un certo punto ti posso anche dire, guarda, alzare le mani, questa è una cosa che non è fattibile. Però ad esempio un sabone razza noi non l'avevamo mai realizzato. Anche perché poi la scarpa rispecchia perfettamente la personalità del cliente. Guarda, noi non ci fermiamo mai, tutti i giorni è una sfida diversa. E poi siamo cresciuti in funzione delle esigenze del cliente. Stato determinante. Ogni cliente ci dà un input diverso, ci dà una voglia sempre nuova di migliorarci, di fare, di creare sempre cose diverse, quindi sicuramente non ci annoiamo. No. Beh, su un foglio di carta viene praticamente disegnata la forma del piede, vengono prese 5, 6, 7 misure, tutte vengono guardati chiaramente tutti i pregi difetti del piede e poi andiamo a controllare a che altezza è il manealo. Perché quello esterno, quello interno solitamente è più alto, quindi non dà problemi. Quello esterno delle volte potrebbe essere troppo basso, quindi per andare a fare una scarpa comoda bisogna avere la misura esatta. È che noi andiamo a modellare la scarpa sul tuo piede. Allora, abbiamo preso la misura del piede, sì. Adesso siamo andati a ricrearlo sulla forma. Quindi questo è il tuo piede su cui andremo a costruire la tua scarpa, ok? Fatto questo si va a creare il modello che abbiamo scelto assieme. Creato il cartamodello, viene praticamente spezzettato e questo qua ci servirà per tagliare la pelle. I pezzi vengono presi sulla pelle sempre nello stesso verso, in modo tale che quando li andiamo a montare cedono in maniera uniforme. Questo per esempio è una pelle di vitello, la pelle cede in un verso, in questo caso cede in questo verso. Quando prendiamo il modello lo prendiamo sempre
nello stesso verso, e in questo modo, tirando una mano, non subirà delle trasformazioni. Dopo che abbiamo fatto il taglio dei vari pezzi di pelle, viene giuntata, che c'è la macchina da cucire che fa tutte le cuciture, ok? E questa qua viene ricreata la tomaia che poi verrà montata sul tuo piede. Montaggio fatto a mano, quindi andiamo a misurare anche proprio l'elasticità della pelle, la andiamo a fare aderire perfettamente. È fondamentale il tiraggio della pelle, perché a differenza delle industrie, dove è una macchina che tira la pelle, è tarata per non tirarla troppo, perché sennò si spacca. Noi cerchiamo di tirarla finché cede ma non si rompe, quindi ti garantisce anche una durata della calzatura nel tempo, perché non si creano abbondanze a lungo andare. Dopo il tiraggio praticamente viene bastita tutta la scarpa, viene messa in linea e viene infittita con dei chiodi. Adesso qua l'abbiamo già incollata, i chiodi vengono tolti e dopodiché viene fatta la prova. Naturalmente questo processo che vedi ha una durata di 7-8 settimane, cioè tu potrai indossare la tua calzatura dopo questo tempo, perché ci sono dei tempi di riposo. Dopo circa 3-4 settimane può essere tolta la forma e fatta la prova. Dopo che è stata provata la scarpa si inizia a realizzare il fondo, viene messo su la suola e fatte tutte le varie cuciture. E noi adesso non vediamo l'ora di arrivare a questo punto, in modo tale da poter leggere nei tuoi occhi, come lo stiamo vedendo ora, e come tutti i nostri clienti, la soddisfazione e il piacere di vedere la scarpa che hai immaginato, che hai voluto creare assieme a noi. Questo alimenta la nostra passione e ci fa venire voglia di creare sempre cose nuove.